io sono Norberto. Norberto Nuca Grossa. Dite mosco, te spacco tutte l'ossa. A me non mi piace di studiare. Non serve a niente. Per essere capobranco basta essere prepotente. A una scuola non mi piace. C'ho 2 metri di torace. Attenzione, attenzione! Sua Maestà, Re Leone, Ruggero Ruggeri, convoca con urgenza il Gran Consiglio della Casata dell'Artiglio, protettore di tutte le criniere, nato da sua madre, signore della foresta, dallo stagno alla barriera, Sua Maestà, Re Leone, Ruggero Ruggeri! A me nasce da fa! Cosa che sta succedendo? Non fate! Che quello scunnaga non di luce ronda! E vado che ne so! E vado vedendo con tutte cose! Diamo inizio al dibattito! Ascoltiamo la parola del facocero Settimio Setolosi, gran ministro della difesa e dell'offesa. Well, mia proposta molto, molto semplice. Yeah, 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 oh yeah. Noi ci uniamo tutti insieme. Mi scusi, mio caro, ma il suo piano dimostra una grande viltà d'animo. Tutti contro uno. Professor Eusebio Scavafango, gran ministro delle scienze disparate. Ah! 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 Orbene, l'istinto transmutordiale del mio nasoscomio, è vero, nell'incontrare il Nuca Grossa stimolerebbe le mie ghiandole parotidi a secrezione sierosa pura, le sottolinguali e le sottomandibolari a secrezione mista, per lo più sierosa la prima e mucosa la seconda, a produrre un liquido incolore leggermente filante che espellimbezzerei, ne è vero? Ascoltiamo il parere del serpente Adolfo Strisciante, capo dei servizi segreti. Dalliana! Con tanto di scimmiette che facevano il dondolo! Da cacca di elefante! Anche se non si è dimostrato il travestimento più azzeccato, visto che il rinoceronte Nuca Grossa pensa che porti fortuna pestare la cacca di elefante. C'è poco da ridere. La tassa nota. A che facciamo abbazzia? A che vuole scappare? A che vuole scappare? Gli resta qua, perché chi sta in casa mia? Sta arrivando un Nuca Grossa che te rompe tutti i denti. Puoi scavarti già la fossa, salutare alli parenti, se non vuoi prendere le botte, se non vuoi le ossa rotte, che si ciuccio o si giaguar, prega forte a San Gennaro! Troverà sistemazione Re Ruggero Gran Leone! Davvero, davvero, me facevano così rintonto nido. Ciò so, che stanno a tramà dietro le spalle mie.
E mo? E mo sono rimasto solo. So uno. Allora ho vinto. Mo sono il re. Mo sono il numero uno. Am vedi chi c'è. Agrippina Aggrappati, a bufaga. L'uccelletto che si nutre dei parassiti mia. Buh! Ah, te non c'hai paura, eh? Non scappi, tu sei piccola, veloce, e poi me servi, e ce lo sai. E invece ti manca una cosa che ogni sovrano ed ogni vincitore dovrebbe avere, Norbi. Un monumento! Sì, monuché? Un monumento, Norbi! Ecco, fermo così. Da questo momento devi rimanere fermo, immobile, come se fossi stato fuso nel bronzo, Norbi! Ho capito, devo fare la faccia da sbronzo. Bronzo, ho detto, bronzo! Adesso che hai ottenuto il meritato monumento, hai proprio tutto quello che un sovrano deve avere. E bravo Norberto! Ora però io devo andare. Non c'è più nulla che possa fare qui per te. Addio, re Norberto I. Bella Grippì! Vedi che fatica a fare il monumento. Mi sono venute le formiche ai piedi. Mannaggia, mi scappa. Mannaggia, l'ho fatta. Pure la grossa. E io che piavo sempre in giro a quattro occhi. E gli diceva piscia letto, piscia sotto. Ma so io che mi sono pisciato sotto. Oh, sai che ti dico? Io mi scendo. Me vado a mangiare a bere, tanto non c'è sta nessuno. Che poi? Sta storia qui del monumento, che incute rispetto, timore, terrore. Ma de che? Ma chi vuoi che se pia paura de una statua? E vedi chi c'è? C'è sto mostro! Quello è il figlio del demonio! Se ne è andato via quel sesso, con un tono un po' diverso, spaventato da se stesso, che a nessun più venga in mente, qui nel nero continente, di far troppo il...